I'ù, adibita a raggio, esprime aromi tiepidi, sparsi come l'alba sui cieli del bianco, azzardi un sole giovane al mio sguardo in gombo d'estate, tingi vagiti, degni, accambiati in amore, offerti da Dea al mio ventre e debito asciva, sospeso tra l'eros e Dio, baratti aliti veri, coi signori del sopramondo, omaggio alla sacra necessità da rendire l'amore. Alla stagione degli amori che vibra spazi celesti tra il tuo ventre e il mio, canto la gloria dei puri, alla passione della tua pelle, maestra d'incanto, offro un'estasi tiepida, come l'allugiale dei tuoi umori, infesta nelle praterie di sciva, o i tuoi occhi composti dal romanzo dei sensi, o la tua voce presa in prestito dal sospiro degli angeli.